eccoci qua, dopo il nostro fantastico starting soon, e forse per now stavo pensando che potrei anche ridurlo a livello di tempo, volendo, cosa che verrà fatta per la prossima volta, però voglio bentornati in questa nuova puntata di Calcio Espresso, bentornati al caffè del lunedì, bentornati in questo canale dove si beve calcio e si vive Napoli, ma lo scordo sempre. Comunque, benvenuti ragazzi, benvenuti naturalmente a Salvio che ci ha scritto anche prima che iniziasse la live, benvenuto anche ad Enrico Atelier che forse è la prima volta che ci scrive, veramente benvenuto. Siamo qui a commentare finalmente, nonostante è stata già fatto chiaramente in maniera esagerata tra sabato sera e ieri, per prima cosa chiaramente la partita del Napoli contro il Cagliari, che puoi andare io innanzitutto chiedo scusa per la mia voce, ma sappiate che è colpa di Zambo. Penso di essermi tranciato qualche corda vocale perché quando ho finito di urlare, cioè, sentivo tipo il sapore del sangue. Va bene Salvio, grazie lo stesso, se evitavi di dirlo facciamo finta che Vabbè, diciamo che è un altro. E niente, quindi diciamo che la mia voce testimonia l'importanza di quella partita e di quanto sia stata sofferta, perché come dicevo pre-partita nella live di venerdì, c'era troppo quest'area di festa nell'area. Invece il Cagliari poi ha dimostrato che comunque è una signora squadra quest'anno, ha fatto una grandissima partita il Cagliari a Napoli. A noi manca qualcosina soprattutto per sbloccare queste partite così. Onestamente Lang l'avrei fatto entrare un poco prima. Mi è piaciuta la sostituzione Luca Ambrosino, perché Luca continua ad essere ancora la controfigura del Pampasosa. Spero si trasformi nella controfigura di Marcelo Zalaieta almeno. Che non sarebbe, comunque già non sarebbe male al momento. Cazzo. Però serve qualcuno che salti l'uomo. Sì, allora c'è da dire chiaramente che col Cagliari manco a farlo apposta abbiamo avuto il primo già affaticamento di Neres per quanto riguarda il livello muscolare, quindi è mancato Neres. Speriamo sia solo dovuto magari sempre alla preparazione, magari al sovraccarico che è stato fatto in ritiro. Quindi secondo me in ogni caso non è stato convocato proprio per non rischiare. E poi abbiamo chiaramente Lang che sta finendo di entrare un po' nei meccanismi, sicuramente sta iniziando piano piano ad adattarsi al calcio italiano, e già devo dire magari un primo spunto che già l'ingresso di Lang sabato sera è stato molto diverso rispetto all'ingresso di Lang a Sassuolo. Non so se sei d'accordo su questa cosa, cioè è entrato già con una testa forse un po' diversa, comunque il cross da cui è nato poi il gol di Anghissà l'ha tirato lui, e anche lì diciamo c'è un altro piccolo spunto di riflessione secondo me, perché anche lì c'è la lucidità di Politano di lasciare il calcio d'angolo, perché Politano stava a piezze chiaramente dopo aver corso per 90 minuti per tutto il campo. Quindi secondo me sono d'accordo sul fatto che ci manca qualcosa per sbloccare queste partite, ma probabilmente dobbiamo avere solo un po' di pazienza. Certo, va dato sicuramente il tempo sia a Lang sia a Kevin De Bruyne, perché comunque in queste due partite De Bruyne non è il De Bruyne che tutti quanti conosciamo. Io l'ho visto ancora un po' impacciato, ancora un po' molto sulle gambe, quindi deve migliorare anche lui la condizione fisica. Io scherzo perché a me non piace tantissimo, però comunque è un ragazzone di 2 metri e passa, ci vuole un po' del tempo per entrare comunque in piena forma. Forse ci portano un po' fuori strada gli altri, perché McTominay, Anghissà, Politano anche sono in una forma già smagliante secondo me, e quindi notiamo ancora un po' la differenza tra loro e De Bruyne, Luca ad esempio. Vai.
se mi permetto, vorrei fare una piccola parentesi sul commento che hai messo prima. Questo? Sì, Vai, vai. perché sicuramente chi è rimasto fino al 95esimo avrà goduto tantissimo, però permettete di dire, fa mocca a chi l'ha conosciuto prima, perché Mamma mia. facciamo una difficoltà tremenda a trovare biglietti ogni partita e io Mamma non mia, oso, veramente. non oso proprio, cioè io veramente li bannerei a vita dallo stadio, cioè sullo 0-0, non è che tu dici è una partita che stai perdendo, che il Napoli non dà manco, sai, dimostrazione di poterla prendere quella partita. Cioè comunque è stata una partita dominata dove fondamentalmente ti è mancato solo il gol, cioè tu te ne esci prima, ma che tifoso sì? Ma guarda, proprio io spero che De Laurentiis prenda nome e cognome di questi qua e li mandi a fare in culo la prossima volta che vogliono comprare il biglietto. Ma guarda, veramente sfondi proprio una porta aperta, ragazzi. Intanto, naturalmente, ne approfitto sempre per salutare tutti, anche a Daniele, che è entrato, Claudio, Salvio, ragazzi, ciao a tutti, ovviamente. Sfondi una porta già distrutta per me, perché veramente quando ho letto questa cosa mi sono pure incazzato come una bestia, perché io veramente non vado allo stadio non so da quanto tempo, perché non riesco a comprare sti cazzo di biglietti, non ci riesco. Cioè ogni volta che voglio andare mi collego prima, cerco di entrare, sono sempre tipo 100 millesimo in classifica, cioè in coda e non riesco a comprarli e poi devo vedere queste cose e devo vederle io che una delle ultime partite che ho visto per capirci era Napoli-Atalanta nell'anno diciamo l'anno dopo lo scudetto che perdemmo 3-0 se ti ricordi. Sì. Io sul 3-0 sono rimasto fino all'ultimo secondo. Sul 3 siamo a Buscane 3-0, prestazione indecorosa, prestazione scandalosa quel giorno, ok? Scandalosa. Però sono rimasto e odio vedere queste cose, proprio le detesto, quindi veramente il karma a volte gioca, insomma, degli scherzi che certa gente In questo mette. caso belli per noi. Assolutamente, assolutamente, quindi sono d'accordo col tuo fanbook e mi accodo proprio alla grande. Tornando sulla partita, sono anche chiaramente d'accordo sia con Salvio che con Claudio, perché entrambi hanno detto la stessa cosa tendenzialmente, che comunque il Cagliari è vero che ha fatto una bella partita, una grande partita, d'altronde io onestamente non mi aspetto partite diverse da squadre che comunque lottano per ben altri obiettivi rispetto al Napoli, nonostante lo stesso Pisacane aveva detto non verremo a Napoli per difenderci, però diciamo il campo un po' l'ha smentito, poi Conte magari ha provato a rigirare la cosa prendendosi un po' i meriti dicendo forse siamo stati bravi noi a tenerli lì dietro, però è vero che comunque il Cagliari si è difeso molto bene e si è difeso soprattutto molto bene centralmente, perché giustamente qui do meriti comunque chiaramente al Cagliari e a Pisacane, considerando la formazione che al momento abbiamo senza esterni, hanno chiuso benissimo diciamo il centro del campo per evitare imbucate e per evitare che insomma riuscissimo ad arrivare facilmente al tiro, nonostante poi in determinate occasioni ci siamo arrivati. Però effettivamente contro squadre che si chiudono in questo modo, anche se tu metti il 4-3 e metti gli esterni abbastanza alti, in ogni caso fai molta difficoltà. No, ma certo, ma il Cagliari ha fatto la partita che fondamentalmente doveva fare, perché non voglio già parlare di salvezza, ma in ottica salvezza per il Cagliari un punto a Napoli fa comodo, no? Soprattutto a inizio campionato, ragazzi. Anche perché si spera, poi io faccio tutti gli scongiuri del caso e che lo sai quanto sono scaramantico, ma comunque tutte le piccole che vengono al Maradona difficilmente, no, riusciranno a... Mi metto paura di dirlo, però Non so se dobbiamo vuoi essere... terminare, non so se vuoi terminare questa frase, facciamo una cosa, lo faccio io per te. Diciamo che sicuramente le squadre del livello del Cagliari chiaramente possono avere molte difficoltà a venire a giocare a Napoli. Poi possono fare anche Così delle come i buone 3 prestazioni. punti, per esempio c'è un altro esempio, così non parliamo di noi, i 3 punti della Cremonese a Milano, cioè sono Fondamentali per la oro, Cremonese. perché comunque tutte le piccole faranno difficoltà a portarsi via dei punti da Milano, no? E quindi Pisacane alla fine ha impostato benissimo la partita e ha fatto la partita che poi doveva fare. Forse un po' troppo, essendo solo la seconda giornata, che secondo me, per esempio, alla fine, quando ci ha, tra virgolette, provato un po' con Luvumbo o Borrelli, comunque
un'occasione l'ha creata, perché poi il Napoli fondamentalmente non ha mai rischiato, se non in quell'occasione quando si sono trovati due sul cross di Lovumbo. Quindi secondo me potevano provarci un po' di più, però fondamentalmente quel Cagliari ha fatto la partita che doveva fare. Assolutamente. Allora, volevo infatti fare una valutazione generale sulla partita in modo da rispondere anche a diversi commenti che sono arrivati. Ragazzi, non ce ne vogliate se non li metto tutti in evidenza, ma semplicemente perché così, diciamo, insomma, adesso farò un discorso e probabilmente racchiude un poco di cose per poi passare magari anche ad altri argomenti e a domande che ci stanno arrivando. Allora, io volevo fare un discorso generale sulla partita perché in ogni caso, come ha detto anche Conte, a me sono piaciuti i ragazzi in campo. Secondo me il Napoli ha fatto comunque una grande partita in generale e comunque anche di dominio totale del campo. C'è una partita in cui il Cagliari è stato lì, si è difeso bene, noi abbiamo cercato di attaccare, ce l'abbiamo messa tutta e poi fortunatamente alla fine siamo riusciti a scardinare la difesa del Cagliari, siamo riusciti a non subire gol, un po' grazie alla difesa, chiaramente ai difensori, grazie chiaramente anche a Meret, grazie a tutti quanti, anche diciamo al gioco corale di squadra. Questo per arrivare a dire che cosa? Una serie di cose. Prima cosa, che la gente che ha iniziato a massacrare inutilmente anche Juan Jesus sui social perché magari ha fatto un intervento da ammonizione, veramente la ritengo stupida come pochi, perché diciamo Juan Jesus ha fatto l'ennesima grande prestazione secondo me sabato. E per arrivare a dire anche a commentare, io non l'ho voluto per noi fortunatamente posso dire che noi facciamo la live del post partita, in questo caso 2 giorni dopo, tendenzialmente quando tutte le partite sono finite, al massimo la si fa il giorno dopo chi gioca il Napoli, chi gioca di domenica. Ma dopo la partita di sabato sono arrivate un sacco di valutazioni, non dico quali profili hanno mandate, il Napoli gioca di merda, hanno vinto all'ultimo secondo, ma dove vogliono andare, dove vogliono andare. Queste stesse persone hanno visto perdere l'Inter ieri sera in casa contro l'Udinese. Questo per dire che cosa? Perciò dicevo recuperare determinati commenti, che in ogni caso, come ha detto anche Salvio, come hanno detto altri, le partite saranno probabilmente tutte complicate quest'anno. Come sono sempre state nel campionato italiano, aiuto, il campionato italiano ci ha abituato al fatto che non esistono partite scontate, tranne quando la Juve comprava i campionati, però questo è un altro discorso. Però a parte le battute, bisogna sempre stare attenti e stare attenti anche a quello che si dice, cioè veramente il Napoli è stato massacrato. Fernando, io non so se tu hai visto domenica più che altro che cosa è successo, cioè quello che è stato detto sul Napoli, e poi la sera è successo quello che è successo. E questi, secondo queste partite di inizio stagione, come un po' tutte, sono comunque fondamentali. Quindi io direi che una prima valutazione che si può fare è dire che il Napoli, nonostante un gioco al momento non brillante, e ne siamo tutti estremamente consapevoli e sappiamo tutti che le gambe si devono ancora sciogliere e dei meccanismi nuovi si devono rodare, ha comunque dominato in casa e comunque poi è riuscito a portarsi a casa i 3 punti, se li è portati al 95esimo, ma se li è portati, mentre l'Inter, nonostante il vantaggio, addirittura è stato ripreso ed è stata ripresa ed è stata superata. Quindi scusate un attimo Vincenzo, perché oh, ma bello! dai, oh, è bellissimo. Ci arriviamo. È nuova figlia di Fernando, è femmina, giusto? Sì. Anche lei ovviamente tifosa del Napoli, ma tra poco gli arriverà pure la maglietta del Napoli. Mi sembra tutto logico. Per vedere le partite. Tutto. Infatti io la volevo chiamare Zamba dopo sabato, però Elisa non ha voluto. Però. Comunque questa era un po' una valutazione generale della partita. E allora andiamo a recuperare qualche commento, se sei d'accordo. Certo. Perché c'è una domanda naturalmente per te e quindi te la vado a sottoporre, perché in realtà manca a farlo apposta, ti faccio questa piccola premessa, poi ti lascio parlare. Ne stavo parlando con un mio amico su WhatsApp poco prima di iniziare la live sulla questione Mazzocchi e ti dico quello che penso, che questo mio amico diceva che forse l'unica pecca grossa del Napoli non aver rinforzato la fascia destra. Però io rispondevo che posso essere anche d'accordo naturalmente, perché sappiamo che magari Mazzocchi non è da Napoli, l'abbiamo sempre detto, però io me lo aspettavo a un certo punto perché è successo un imprevisto
è stata messa una pezza enorme, in realtà è stato fatto un investimento enorme per un altro giocatore, e quindi mi aspettavo che chiaramente si sarebbe lasciato qualcosina. Quindi magari non la scelta migliore, ma in questo caso probabilmente la più ovvia. E lascio a te, insomma, la risposta. No, allora, sicuramente Pasquale Mazzocchi con questo livello di rosa non c'entra tantissimo. Ho fatto questa premessa per dire che cosa poi. Ovviamente è tutto poi da confermare, ma io ho letto anche che è stato lo stesso spogliatoio ad opporsi alla cessione di Mazzocchi, e soprattutto Mazzocchi è rimasto nonostante sia consapevole del fatto che è fuori dal progetto tecnico di Conte. Questo è quello che io ho letto, poi non so cosa sia vero o cosa no. Io però, basandomi anche su quello che è successo l'anno scorso, posso credere alla prima, perché comunque Pasquale Mazzocchi l'anno scorso si è dimostrato un grandissimo uomo spogliatoio. Cioè, Mazzocchi ha fatto amicizia con McTominay, cioè che non so come parlano tra di loro, secondo me a gesti, però questo secondo me fa capire la grande umanità soprattutto di Mazzocchi, no? Poi, come dicevi tu, purtroppo quando il Napoli stava per affondare c'è stato il problema Lukaku. Nel frattempo il Siviglia non ha mai abbassato le pretese, nonostante il fatto che comunque il Siviglia avesse bisogno di vendere, quindi poi alla fine il Napoli si è dovuto trovare davanti a una scelta. Se devo prendere Quallu e non prendere Højlund, preferisco prendere Højlund e non prendere Quallu e tenermi a Mazzocchi. Comunque è rimasta l'ultima ora di mercato, quindi io non so se poi il Napoli, anche perché ecco, una cosa che io per esempio non avrei fatto è mandare Zanoli all'Udinese, perché a questo punto te li tieni sia a entrambi, perché non so cosa ti possa dare di più Zanoli rispetto a Mazzocchi ad oggi, però a me Zanoli onestamente è un ragazzo che è sempre piaciuto, quindi non potendo più prendere Quallu mi tengo Mazzocchi, anche se comunque non dimentichiamo che hai anche Spinazzola che teoricamente puoi far transitare a destra e fai la coppia di terzini sinistri che sono Olivera e Gutierrez e la coppia di destra che sono Di Lorenzo e Spinazzola. Però ripeto, nel momento in cui venga confermata la cosa che è stato lo spogliatoio a non voler far cedere Mazzocchi, io sto con lo spogliatoio e sto con la squadra fondamentalmente. Ma assolutamente, io sono d'accordo su tutto quello che hai detto, naturalmente. D'altronde pure io penso che tendenzialmente la squadra è completa, poi possiamo metterci a parlare, a valutare che si poteva fare qualcosa in più perché non siamo fortissimi a destra, chiaramente come sostituto di Lorenzo, posso essere d'accordo fino a un certo punto anche, però tendenzialmente tu a destra, come hai detto tu, c'hai Di Lorenzo, Mazzocchi e anche Spinazzola, a sinistra gli altri due, in realtà le coppie ce le hai anche di chi attacca e chi difende, perché faccio esempi stupidi, cioè se magari Di Lorenzo deve semplicemente riposare, puoi mettere Spinazzola a destra e metti Olivera a sinistra che magari difende un po' di più, oppure se Olivera deve riposare, per dire, metti Gutierrez di là e ti tieni Di Lorenzo che oltre a saper attaccare sa anche difendere, cioè nel senso le soluzioni ci sono. La questione Zanoli mi aspettavo andasse via, ma semplicemente perché il ragazzo ha sempre dimostrato di in realtà voler giocare, e giustamente aggiungerei, per carità. E quindi secondo me sono state fatte delle valutazioni in questo senso, perché lui anche nell'anno dello scudetto di Spalletti volle andare via a gennaio perché voleva cercare di giocare di più, per cercare di mettersi in mostra. Quindi secondo me comunque l'idea non gli è cambiata e sapeva che se fosse rimasto avrebbe giocato veramente poco. No, E penso che, scusami, concludo, tra l'altro era l'unico giocatore togliendo Di Lorenzo, tra gli altri terzini cedibili, mettiamola così, tra cui faccio rientrare Mazzocchi e Spinazzola, su cui il Napoli poteva fare un po' di cassa. E comunque, anche se di poco, ricordiamoci che è pur sempre una piccola plusvalenza e queste cose vanno sempre valutate. No, vabbè, certo, poi fondamentalmente era uno dei pochi rimasti che aveva mercato insieme a Khedira.
che è andato al Sassuolo, come ci ricorda Claudio. Esatto. Intanto salutiamo Anthony, che ci dice: buonasera a tutti, il terzino e il centrocampista sono stati rinviati a Genova per questi due acquisti. Ma sì, ragazzi, anche perché approfitto, scusami, Oh, vai. sì, voglio rimandati a gennaio, rimandati all'anno prossimo, dipende da come andranno le cose. Ricordiamoci che abbiamo ripreso, anche se per il momento in prestito, solamente Elmas, che vi potrebbe sembrare una cosa che, diciamo, un acquisto scontato, una cosa che può passare in secondo piano, ma non lo è, voglio, perché noi abbiamo preso un giocatore che può giocare tendenzialmente ovunque. E se torna un pochino il giocatore che era a Napoli quando c'era anche Spalletti, ma in realtà quando c'era anche ancora Mazzarri, io sono felicissimo di averlo preso. E seconda cosa, ma scusate, volevo perché sei pensando a Elmas. Perfetto. Ma poi comunque fondamentalmente, cioè, il mercato si fa, ci sono sempre tre parti interessate, no? Perché il Napoli può provare a prendere, ma se la squadra, l'altra squadra interessata non vuole cedere, fai ben poco con la volontà. Faccio l'esempio di Menò, no? Di quello che si è parlato negli ultimi giorni. Cioè, il ragazzo anche voleva andare via in prestito e voleva venire a Napoli in prestito. Il Manchester United ha detto con no. Amorim ha detto no, perché Amorim crede in te, quindi tu non ti muovi da qua. E poi a quel punto, se devi spendere tanto per spendere, a questo punto, ecco, preferirei rimandare a gennaio, perché ci può sempre stare l'occasione, no? Ma assolutamente. Alla fine sì, non hai la riserva di Anghissà in questo momento, diciamo, a livello tecnico in rosa, però comunque Antonio Conte ha dimostrato comunque di sapersi inventare tante cose, e io ripeto, dico sempre la mia: secondo me nel momento in cui Lang è pronto per giocare dall'inizio, secondo me McTominay farà la staffetta sia con De Bruyne che con Anghissà, sempre qualora che Elmas sia un esterno, perché sennò mo in questo momento tu hai anche Elmas per far riposare De Bruyne e teoricamente McTominay per far riposare Anghissà. Ma Quindi, esattamente, diciamo che secondo me tutte queste cose e anche il modulo, le staffette, le posizioni verranno dettate dalle esigenze, soprattutto quando inizierà la Champions, quando le partite inizieranno ad essere tante. certo. Anche perché poi oggi ho letto che addirittura Rabiot, prima di andare al Milan, era stato proposto anche al Napoli. Ma se Antonio Conte non vuole Rabiot, ma vuole meno, un motivo ci sarà, quindi vuol dire che il Napoli non ha speso tanto per, capito? Cioè c'è sempre stato un modus operandi dietro le scelte del Napoli, che è quello di accontentare le volontà del proprio allenatore. Strategia Assolutamente. con la quale io sono pienamente d'accordo, perché poi alla fine è lui che ti porta a vincere lo scudetto. Ma infatti sì, assolutamente. La cosa ottima, la cosa fantastica è che dietro tutto quello che sta succedendo ci sono delle idee, e questa è la cosa più importante. Poi le idee possono rivelarsi sbagliate, poi si può anche fallire, non è detto che se c'è una programmazione, ci sono delle idee, poi si arriva per forza al risultato, però è positivo che ci siano dei ragionamenti dietro a determinati Ma acquisti. poi può succedere anche quello che è successo con Lukaku, perché il Napoli, se Lukaku non si fosse fatto male, il Napoli andava, diciamo, il tesoretto, che poi alla fine sono 50 milioni, quindi la faccio lo tesoretto, Più venivano, stipendio, più stipendio. venivano investiti su terzino e centrocampista. Facendosi male Lukaku, hai dovuto prendere quel tesoretto e buttarlo per Højlund, buttarlo tra virgolette, Certo, e certo. quindi alla fine potevi fare l'operazione in prestito, perché il Manchester United per me non voleva altri 50 milioni. 50 milioni che in questo momento non penso che il Napoli abbia, anche perché, e poi dopo ne parleremo, oggi c'è stato l'annuncio di De Laurentiis, che comunque sta spendendo anche su un altro aspetto molto importante. Esatto, magari ci arriviamo tra un po', perché volevo fare qualche altro passaggio, altro soprattutto con quello che con i commenti dei ragazzi.
Sono assolutamente d'accordo naturalmente con quello che dice Salvio, ma in realtà l'abbiamo detto anche prima. Gli uomini spogliatoio servono, sono sempre serviti e spesso fortunatamente ci sono ragazzi che stanno in squadra, sanno che giocheranno poco o niente, sanno che il loro compito è ben altro e quindi ben vengono giocatori come Pasquale Mazzocchi, quindi torniamo a ripeterlo. Cioè io per esempio vi dico, parlando di quando la Juve vinceva 9 scudetti di fila, se vi ricordate, ma al di là di come li vinceva, faccio sempre queste battute, però al di là delle battute stupide, cioè per esempio c'era Padoin, no? Ve lo ricordate? Ti ricordi Padoin? Certo. Padoin ha vinto un cuofono di titoli con la Juve, ma ha giocato quante partite? Veramente poche, perché era un uomo all'inizio di Conte, poi è rimasto nella Juve, era un uomo spogliatoio, stava là, si metteva dove serviva, faceva gruppo, ci sono delle dinamiche in spogliatoio che noi non conosciamo, che noi non capiamo e serve gente che amalgama, che se magari c'è qualche incomprensione si mette in mezzo cercando di stemperare le tensioni, cioè nei gruppi, io non ho fatto calcio ma ho fatto pallanuoto, cioè comunque tendenzialmente il gruppo si crea allo stesso modo. Chiaramente ci sono quelli più bravi, quelli meno bravi, e ci sono quelli che stanno lì, sanno che hanno meno spazio, però si mettono, fanno gruppo, fanno la battuta, cioè, ripeto, queste cose sono fondamentali. Per citare ancora la Juve c'è Pinzoglio, che sono anni che fa il terzo senza mai vedere il campo e comunque sa robo stipendi la Juve, che sono proprio... in pieno stile Juve, ok, stiamo esagerando. stiamo esagerando, ragazzi, scherziamo, ovviamente stiamo scherzando. Allora, questo commento ci tenevo a metterlo in evidenza perché non lo so, a qualcuno sembrerà strano quello che sto per dire, ma questo per me mette ancora più in evidenza quello che ha fatto il Napoli in questa sessione di mercato estivo. Perché dici che cazzo c'entra? C'entra perché noi dobbiamo tenere ben chiaro a mente che in Italia, e nemmeno il Napoli naturalmente, ha la possibilità di fare queste tipologie di mercato che ha fatto il Liverpool, perché questa cosa l'ho letta. Infatti quando il Liverpool oggi o ieri, non mi ricordo, ha annunciato Isaac del Newcastle per tipo 136 milioni di sterline, una cosa del genere, o giù di lì, io ho detto, ma quanti cazzo di soldi stanno spendendo? Perché 136 per lui, 150 per Wirtz, e poi hanno preso Frimpong, e poi hanno preso Kitike, poi hanno preso Leoni, che è quello che hanno speso di meno, 30 milioni, più di 30 milioni, questo per capirci. Hanno speso 50 milioni per il terzino sinistro, che ora mi sfugge il nome, che prima l'anno scorso giocava nel Bournemouth. Sì, cosa la Maroli ho letto prima. Cosa del genere. Cosa? Sì, vabbè, comunque il concetto è perché per me fortifica ancora di più quello che ha fatto il Napoli in questa sessione di mercato. Perché il Napoli non ha questa possibilità di spesa, ha comunque una bella possibilità di spesa rispetto a tutte le italiane, ed è riuscito a prendere ben 9 calciatori, Kerkez ci ricorda Claudio, ben 9 calciatori con diverse formule, riuscendo ad allungare e anche secondo me in un certo qual modo a questo punto, con l'arrivo anche di Højlund, a rafforzare anche la squadra, a rafforzare i famosi 11 titolari, come c'è, perché con l'arrivo di Højlund e con Lukaku fuori dai giochi, per me adesso li hai rafforzati. No, ma poi fondamentalmente nessuna squadra di Serie A può permettersi il mercato che fa l'ultima di Premier League, perché in Premier League ci sono proprio, esempio Newcastle, no? Va bene che secondo me hanno fatto quell'investimento perché già sapevano di Isaac a Liverpool, ma il Newcastle ha speso 90 milioni per il tedesco lì che gioca in Under 21 ancora, with the Tensai, una cosa del genere, non mi ricordo il nome. Cioè, però, per dire, in Inghilterra ci sono i soldi. Qua in Italia il giocatore ci viene più che altro perché veramente ci vuole venire, e noi dobbiamo essere orgogliosi del fatto che qualsiasi giocatore con cui si è approcciato il Napoli quest'anno era un sì. Cioè anche Højlund, che Højlund, una volta che ha bussato il Napoli, almeno ripeto da quello che si è letto, non ha voluto sapere niente.
Meinò, per quanto possa essere Meinò, e non stiamo parlando di Cross, ma una volta che il Napoli è andato a bussare, o Agliona voleva venire, Quallu voleva venire, cioè, allora io dico, va bene i soldi, però secondo me quest'anno noi abbiamo, premesso che sono 2 anni di seguito che De Laurentiis fa, l'anno scorso ha fatto 150 milioni di investimenti senza prendere un euro. Quest'anno, se ci facciamo i conti, mo io non voglio pensare al prestito con diritto, con obbligo, se metti la cifra totale, il Napoli, se non di nuovo 150, ma siamo lì. No, ci sei, secondo me Perché ci già sei. solo Hollywood e Lucca ti sono costati quasi 90 milioni. Perché 50 Hollywood, quasi 40 Lucca, sono già 90 milioni solo per 2 giocatori. Poi c'è Gutierrez e poi Beukema. Cioè, Milinkovic Savic avevo comprato un portiere ad oltre 20 milioni di euro. Milinkovic Savic, Lang, cioè comunque il Napoli anche quest'anno ha speso. Quindi ha speso non 500 milioni perché non è team, però ha speso. Assolutamente, assolutamente. Per questo sto dicendo il mercato del Liverpool rafforza ancora di più quello che secondo me ha fatto il Napoli in Italia e come hai detto tu dobbiamo essere ben felici di quello che sta succedendo per il momento e spero che questa cosa non si fermi a quest'anno, ma io credo che ormai mi permetto di dire questa cosa, sia stata presa una rincorsa che dovrebbe poi portare a determinati altri risultati e non sto parlando di vittorie di titoli, attenzione, sto parlando di ben altre cose che diciamo che ho sempre sperato accadessero. Per esempio, sempre questo mio amico mi ha detto, in realtà scherzando sulla questione Oilund, che è stato chiaramente diciamo ufficializzato da poco, il Napoli sta diventando sempre più nordico. Lui lo diceva scherzando sul fatto che chiaramente è arrivato Oilund che proviene sempre dal nord. In realtà mi ha fatto ragionare questa cosa perché secondo me sotto certi punti di vista a livello di società il Napoli sta diventando sempre un po' più nordico, ok? Come gestione della società. Un po' meno familiare, anche se lo è sempre, un po' più strutturata, un po' più ragionando in prospettiva, un po' più ragionando come ragionano le grandi del nord, perché poi, al di là di tutte le battute e tutte le stronzate, sappiamo che al di là dei debiti che hanno ancora in maniera eccessiva tutte quante, le grandi stanno tutte su. E quindi il fatto che il Napoli stia diventando come brand, come struttura, come società, come tutto un po' più nordico sotto questo punto di vista, onestamente mi fa solo piacere perché vuol dire che si sta crescendo nella direzione giusta, perché l'obiettivo è quello, è mettersi là, come ho sempre detto, e dire ok, noi siamo qui insieme a voi e vediamo che succede. Poi puoi vincere, puoi perdere, però quantomeno ci sei. Ma una società come la nostra, pensare solo ai titoli vuol dire, tra virgolette, non conoscere la storia del Napoli, no? Perché il Napoli non è mai stata quella che è oggi, al di là dei 2 scudetti in 3 anni. Cioè, tu ad oggi, ripeto, sei arrivato a un momento che è venuto De Bruyne da noi, non è andato in America. Questo vuol dire che il Napoli ad oggi ha un peso specifico nel panorama europeo. Per me questo è solo un motivo di vanto e di orgoglio, perché quando mai cioè noi prima andavamo a prendere i ragazzi sconosciuti, esempio Lavezzi, esempio Amsic, ma anche Edu Vargas ti metto, no? Perché non voglio parlare solo di colpi riusciti. Cioè, noi abbiamo Vargas, preso, Datolo, Mishu, noi prima, mamma mia, amici, quando ne ma Offer lo ricorda Offer? perché non ricorda Fidelev, Fidele, ragazzi. Cioè, ragazzi, noi diciamo, Gari, sicuramente ci saranno ragazzi più piccoli che ci stanno seguendo. Io non hanno viste e penso che i ragazzi più grandi, coetanei o più grandi, ne possono capire. e poi la cosa che poi mi fa piacere è che comunque il Napoli stia un po' cambiando mentalità grazie ad Antonio Conte, perché sta prendendo giocatori, diciamo, tra virgolette, fatti, pronti
tra virgolette, per vincere, ma poi oggi, per esempio, è uscita la notizia che il Napoli, tramite Manna, che aveva un patto d'onore con un ragazzo, Ecco qua. esatto, questo stavo per dire, cioè, se ne parla un gran bene di questo ragazzo, cioè, quindi ormai tu non campi più con i colpi potenzialmente forti e remunerativi. Tu oggi compri giocatori affermati, certo non puoi comprare, ripeto, i giocatori che compra il Liverpool, anche se il Liverpool ha speso 500 milioni per comprare Ekitike, ho detto bene Ekitike? Sì, è chi ti Mi sa ci dice Zirzke, ma sa ci dice Ekitike e Isaac, che con tutto il rispetto parlando possono diventare dei fenomeni, dei fuoriclasse, ma Ekitike non leva niente a Højlund, capito quello che ti voglio dire? Però loro hanno speso anche 500 secondo, milioni. anche secondo me, anche secondo me. Loro hanno speso 500 milioni, ma perché ce li hanno da buttare loro. Noi invece con le nostre possibilità, che rispetto al livello nazionale sono molte di più, abbiamo fatto un signor mercato. Quindi io Ma sono soddisfatto veramente, è il primo anno che io veramente anzi è il secondo anno, perché anche l'anno scorso che io solo complimenti per De Laurentiis, tu lo sai, io ho sempre avuto un rapporto un po' di alti e bassi con il presidente. Sono 2 anni che per me è ineccepibile, cioè, non ha sbagliato niente. chi Chavez, cacciato? Chavez. Ma lo Chavez, Ma mamma io ce ne mia. ho tantissimi anche per se Allora, ritorniamo in Serie C, cioè ce ne sono io tantissimi. prima di dire altre cose, io vorrei dire che noi siamo uno di quei pochi casi che ha avuto un giocatore che io sto parlando di Vargas, non di Chavez, che non si è capito perché non sapeva, manco fa un passaggio, poi gli va uscire in nazionale e segnava con la raffica. Io questa cosa non l'ho mai capita. Sì, Cioè, qual vabbè, è ma il perché, problema? ma perché secondo me è lo stesso problema che secondo me aveva un po' Lozano in Italia. Cioè, quando tu prendi un giocatore che butta la palla avanti e corre, il difensore ti alza per aria, capito? Sì, Non sì, te sì, lo fa sì. fare. Quindi, ma ne abbiamo Assolutamente. avuti tanti di casi. Abbiamo avuto Navarro, per esempio, abbiamo avuto Rafael che abbiamo vinto. È vero che ci ha fatto vincere la Supercoppa, quindi io gli sarò per sempre grato. Però io Rafael era una mappina. Abbiamo avuto Rinaudo, abbiamo avuto Cribari, Ah, Fideles. Cioè, noi vabbè. abbiamo giocato con giocatori come Gatti, come Montervino. Io ti dico questo, quando c'è stato il gol di Anghissà, cross di Buongiorno e gol di Anghissà, non lo so perché, non me lo chiedere perché, ma mi ha fatto tornare in mente un gol che noi facemmo con il Milan in casa, che vincemmo 3-1 quella partita, con assist di Montervino e gol di Garix. Ma cazzo, sì, era fine campionato e buttammo il Eh, Milan fuori dalla Champions. esatto. Era forse proprio l'ultima partita di campionato o una delle ultime. Vincemmo 3-1 in casa, che ci fu il gol di Hamsik che partì, diciamo, dalla difesa fino ad arrivare in porta, con Sì, assist di Montervino e gol di Garix. Non lo so perché a me l'assist di Buongiorno mi ha fatto venire in mente, cioè, sono casi che poi abbiamo avuto Mishu che per me ad oggi si ucciappa ancora oggi in mezza via uccide per quel passaggio contro l'Athletic Bilbao, cioè quindi capito da dove veniamo noi oggi, ci lamentiamo, tra virgolette lamentiamo che abbiamo pigliato terzino destra e un vai. centrocampista dopo aver speso 150 milioni. Vi prego, vi prego, vi prego. Allora, infatti, volevo recuperare un commento di inizio live prima di passare sempre ai nuovi, che era questo qui, semplicemente perché così attacco il discorso che volevo fare, tra virgolette, che si aggancia chiaramente a quello che stai dicendo. Allora, il voto non so, sa se io voglio dare un voto al mercato del Napoli, però io vi dico questo,
che quest'anno, l'ho detto già tante volte e lo ripeto, mi è sembrato di vivere nel multiverso, proprio totalmente nel multiverso della follia di De Laurentiis nel mercato. Perché dico questo? Perché per me è stata una sessione di mercato estiva surreale. Cioè, è stato veramente il primo anno, lascia perdere l'anno scorso, che però è stato un mercato sempre più o meno come ha sempre gestito il Napoli, anche se De Laurentiis sta speso. Questo è stato il primo anno in cui veramente ogni giorno io aprivo le varie app di notizie del Napoli e tutto, e sapevo con certezza che quantomeno ci sarebbe stata un'indiscrezione, che il Napoli stava cercando qualcuno, che sono stati comprati giocatori con veramente una volontà ferrea di venire qua, sono stati presi giocatori rispettando l'idea dell'allenatore, cioè sono state fatte una serie di operazioni per la squadra intesa come giocatori e club in generale, sul brand e su tutto quello che concerne la società, che veramente mi ha fatto vivere praticamente in un altro universo quest'estate, Fernando, cioè io ti dico la verità, l'ho visto da proprio come se stessi, come se fossi su un altro pianeta totalmente, dire, cioè ogni giorno, io quasi ogni giorno mi svegliavo, guardavo le notizie e dicevo, ma che cazzo sta succedendo? Cioè, io non sono abituato a questa cosa, capito? Non sono abituato a questo, cioè a tutto questo mercato, a tutte queste notizie alla fine sempre positive, e questo per arrivare a dire che per me è un mercato che io quantomeno gli do 8 e mezzo, ma perché mi voglio mantenere, perché a prescindere è stata una sessione di mercato proprio che rasenta la perfezione, per quello che si può fare in Italia rasenta la perfezione. E vedo che comunque molti sono d'accordo. Prima di farti parlare, perdonami, volevo fare un appello ai ragazzi in chat, giusto così magari ne approfittiamo per aiutarli a interagire. Dato che siamo praticamente a fine mercato, se volete che vi commentiamo un qualsiasi colpo dell'ultimo minuto, non per forza del Napoli, di qualsiasi squadra, scrivetecelo e noi vi diamo dei commenti a caldo. Vai, scusa. No, io volevo semplicemente dire che sono d'accordo con il commento di Gaetano, esatto, mi capita a volo, certo. Perché per me è il commento che riassume il mercato del Napoli. Se ci fosse stato anche l'acquisto di Guallu, per me era vicinissimo al 10 come voto. Do un 8,5 semplicemente perché mi manca questo acquisto, però come abbiamo già detto la priorità dopo l'infortunio di Lukaku era un'altra. E volevo aggiungere una cosa a quello che dicevi tu sul mercato del Napoli. Noi siamo sempre stati abituati a trattative estenuanti. Cioè, io mi ricordo me ne stava venendo una in mente di Soriano, quando stavamo comprando Soriano a gennaio. Dura in un mese che la trattativa e non faceva perché il Napoli non fece in tempo a depositare il contratto, perché poi la clausola, perché poi i diritti di cioè, io sono 2 anni che di queste cose Conte vuole McTominay sì, Højlund vuole sì, De Bruyne vuole sì, cioè, ma chi l'ha visto mai? Mentre invece si è capovolta la situazione. Prendi per esempio la Juve ha fatto una difficoltà in questa sessione di mercato che poi, guardando la fine mercato con i colpi che ha fatto in giornata, nella giornata di ieri, nella giornata di oggi, non mi ricordo quando è che li ha ufficializzati gli altri due, la Juve si è messa a posto, certo, dal punto di vista del mercato, e secondo me se riescono ad essere costanti nel campionato, soprattutto se tipo per esempio Bremer non si fa male di nuovo o altre cose, secondo me la Juve quest'anno può dare fastidio, se non lottare veramente per il titolo, perché comunque si è messa a posto in attacco, il centrocampo comunque ce l'ha, la difesa con Bremer forse pecca un poco nelle riserve, però fondamentalmente la Juve c'è anche perché dimostra di poter vincere le partite anche lei in maniera cattiva e sporca, tipo ieri a Genova. Se la smettono di reputare Vlahovic un coglione, magari
insomma, perché comunque al netto del carattere è pur sempre un grande attaccante. Allora, Anthony, io volevo rispondere a questo primo commento. Sono d'accordo in parte, nel senso che, considerando anche se fai la differenza con l'anno scorso, con cui Lukaku si sapeva che sarebbe arrivato, ma è arrivato quasi l'ultimo giorno di mercato. McTominay è vero che è stata una trattativa più rapida, però comunque è arrivata alla fine del mercato, perché stavamo trattando altri, poi è nata l'occasione e tutto. In realtà quest'anno non è stato così. I tempi del Napoli dovete sempre ricordarvi che sono più lunghi rispetto ad altre società, perché i contratti sono più spinosi, sono più spigolosi, ci sono tantissime clausole, i diritti d'immagine sono una rottura di coglioni quando si devono definire, quando si tratta col Napoli, quindi è logico che siano più lunghe, perché quando si hanno i sì, poi bisogna arrivare a mettere nero su bianco, e lì in realtà nascono non i problemi, ma nascono chiaramente i rallentamenti. Quindi questo è tutto logico, ma vi assicuro che, avendo vissuto il Napoli da più o meno quando sono nato, questo è stato il mercato in cui il Napoli ha fatto i colpi più veloci della sua storia sotto certi punti, però posso dire una cosa, di qualcuno. Però infatti io questo volevo dire, io non so a quali trattative si riferisca Anthony, credo si riferisca a quella per Højlund e quella di Quallu, ma dico la stessa cosa che dicevo all'inizio della live, comunque alla fine non è che il Napoli fa mercato da solo, comunque c'è la controparte, e comunque il Napoli non è che può accontentare, ecco, il Napoli non è il Liverpool che, se la società gli dice oh, dammi 20 milioni, il Napoli può dare 20 milioni. Se il Napoli per Qualu offre 17 o Siviglia vuole 20 e non c'è unione di intenti nel vendere il giocatore, la trattativa si prolunga, ma perché C'è uno stallo, c'è uno non è disponibilità illimitata. Højlund poi sì, è stata lunga come trattativa, ma è stata una trattativa nata a... Scusami, ma è stata lunga perché, ma che in realtà non è vero, cioè è un'impressione, ma perché siamo a fine mercato e quindi c'era l'ansia di non poterla chiudere. Ma tutto il blocco è durato un paio di settimane, su fatte. No, ma io penso che questo commento che hai messo si riferisca all'altro che sta scritto sopra. No, no, scusami, era sempre per rispondere al fatto delle trattative lunghe o corte. No, questo lo so che l'avevo messo per parlare di quello che ha detto Salvio, prendi il Milan con le trattative lunghe. No, lo so. No, ma Højlund è andata lunga, ma fondamentalmente perché viene, tra virgolette, a fine mercato, perché il Napoli voleva investire quei soldi in altri punti, e fondamentalmente Højlund viene l'idea Højlund nel momento in cui si fa male Lukaku, perché se non si faceva male Lukaku, Højlund non sarebbe mai venuto nelle idee del Napoli. Quindi poi da lì inizi una trattativa da zero. Quindi in 2 settimane una trattativa che non era prevista, capito? Cioè, in realtà, esatto, e soprattutto senza avere la liquidità, perché se fosse stato a inizio mercato sarebbe stato diverso. Quante ne vuoi? 50? Tech dei 50. Assolutamente, ma infatti è come dice Gaetano, e comunque in realtà, come abbiamo detto anche a inizio live, questo infortunio purtroppo ha condizionato il fine mercato del Napoli, che se Lukaku non si fosse infortunato e avevamo Lukaku e Lucca, sicuramente sarebbe arrivato Wallu, sicuramente sarebbe arrivato probabilmente anche un altro centrocampista, perché comunque si è capito che si stava trattando Brescianini, si è provato a prendere Maino, ma per esempio questi ultimi colpi che si stavano provando a fare Brescianini / Maino, dovete anche considerare che il Napoli probabilmente ha cercato di farli naturalmente in prestito quasi gratuito, comunque in prestito con diritto di riscatto, senza rischiare più di tanto di avere degli obblighi di riscatto dopo, perché chiaramente sono dei giocatori che sarebbero venuti come seconde linee, un po' come è stato fatto l'anno scorso con Billing, che tutti quanti l'abbiamo bestemmiato, e poi in realtà anche lui ci ha fatto vincere lo campionato, giusto per essere chiari, ma così ho fatto un passaggio, sì, diciamo, un volo pindarico, però è per dire che chiaramente non si sono potuti prendere in prestito, perché probabilmente magari le società che volevano toglierseli, mettiamola così, non volevano mandarli via in prestito, ma volevano venderli a titolo definitivo, oppure come ha fatto lo United, non voleva proprio togliersi il giocatore, e quindi il Napoli si è fermato, ha detto ok, stiamo bene così, poi magari a gennaio se ne parla, ma stiamo parlando per il momento, se non succede uno scatafascio, stiamo parlando di giocatori che stanno tendenzialmente la maggior parte del tempo stanno in panchina, No, cioè ma capito, stiamo parlando di questo.
ma poi come dice Anthony nel commento successivo, comunque il Napoli aveva le idee chiare sul proprio mercato. Poi, ripeto, il mercato si fa sempre in tre. Se poi Ndoye non vuole venire, è Ci può normale salire. che perdi tempo perché devi convincere il Bologna. Il Bologna ti fa muro. Però nel frattempo parli con il giocatore ti dice sì, però il Bologna non lo sapere niente. Poi è normale che poi la trattativa Lang la devi ricominciare a metà luglio, così all'improvviso, ma non è che i tempi sono stati lunghi per colpa del Napoli, questo voglio dire, cioè il Napoli aveva le idee chiarissime su quello che voleva dal proprio mercato e secondo me gli obiettivi principali sono stati raggiunti tutti. Assolutamente, assolutamente. Allora, prima di Poi, andare avanti, poi sì. scusami, poi Ah, vai. volevo aggiungere anche questa cosa, poi io mi sono preparato un piccolo schema per dopo, Mm, perché io credo che anche così, anche con il non arrivo degli ultimi due colpi di cui abbiamo parlato, gli incroci campionato Champions per me siamo andati anche bene a livello di partite e dopo ti spiego il perché. Cioè, va alla fine bene. tu hai una partita di Champions che è facile perché è col Karabag, che viene nel mezzo tra due grandi sfide che sono Atalanta e Roma. Poi Mm, tutte le altre, prima sì, hai una partita, tra virgolette, difficile, premesso che comunque le partite vanno giocate tutte, però faccio l'esempio del Manchester City, tu prima è vero che hai la Fiorentina, ma dopo hai il Pisa, quindi se con il Manchester City e con la Fiorentina vuoi far giocare Højlund, col Pisa Lucca può giocare. Questo non so se riesco a rendere l'idea di quello che voglio dire. assolutamente, ma poi bisognerà vedere come si evolveranno le situazioni e come giocheranno sia Højlund sia Lucca, ma in realtà stiamo parlando degli attaccanti per parlare di qualsiasi giocatore che andrà in campo, chiaramente. Ehm, c'è il discorso che facevo, se ti ricordi, tra Lucca e Lukaku, ok? Quando si parlava di dire sì, ma il Napoli non sta prendendo giocatori che possono migliorare l'11 titolare. Io dicevo sì, voglio, ma noi non dobbiamo migliorare l'11 titolare, dobbiamo migliorare chi sta in panchina, Certo. perché io già dicevo c'è la partita di Champions, chiunque sia in Champions gioca Lukaku, poi se la partita di dopo c'è il Pisa, la Cremonese o qualcun altro, Lucca può giocare. Chiaramente Lucca deve entrare nei meccanismi, chiaramente si devono scegliere le gambe, queste cose le stiamo già dicendo, ma mo Lucca, Højlund oppure lasciatemi dire Neres Politano, Lang Elmas, cioè non lo so, faccio coppia a cazzo di cane per dire che i giocatori per giocare entrambe le competizioni, se non le tre competizioni, considerando chiaramente la Coppa Italia, al di là della Supercoppa, che per me è un caso a parte e che continua ad essere scandaloso il fatto che si giochi in Arabia, ma questo il business purtroppo porta a questo, come la puttanata che probabilmente si potrebbe giocare come Milan in Australia, non so se Certo. ti ricordi quest'altra cagata. È come Diciamo che la partita del Barcellona a Miami. cioè, cagate spaventose, ragazzi, cagate spaventose che non permettono ai giocatori, ai tifosi poi di seguire la propria squadra. Cioè, queste squadre vanno a giocare in contesti senza senso. Ma al di là di questo, tutto questo era per dire che secondo me, al netto di qualcosa che si poteva fare o non si poteva fare, bene o male, la squadra naturalmente c'è. Ecco qua, Anthony, ecco, ci stavo arrivando. Allora, secondo me questo è il modulo del Napoli in generale, secondo me quest'anno più dell'anno scorso è da prendere con le pinze. Perché secondo me Conte sceglierà molto in base alla forma naturalmente dei giocatori, la partita che deve andare ad affrontare, quanto tempo ci metteranno i nuovi per entrare nei meccanismi, per capire il campionato italiano, parlo chiaramente soprattutto di Lang e di qualcun altro. Secondo me dipenderà da tante cose. Secondo me vedremo delle partite con il modulo che abbiamo giocato queste prime due, vedremo delle partite al 4-3-3, vedremo una serie di cambi anche a partire in corso. Quindi io penso che il Napoli non avrà, come ha fatto anche l'anno scorso, un modulo totalmente definito. E questo, diciamo, oso anche dire che potrebbe essere
un po' l'evoluzione che ha avuto Conte e un po' l'evoluzione anche un po' del calcio moderno, no? Che in realtà fanno anche tanti allenatori, di avere un modulo, sì, c'è un modulo di base di partenza, ma poi è tutto molto variabile perché poi dipende da quello che succede anche in campo, quindi bisogna essere pronti a cambiare. No, ma poi hai i giocatori per fare tanti moduli, perché il Napoli mai come quest'anno potrebbe giocare col 3-5-2, col 4-3-3, col 4-4-2 o come stiamo giocando ora col 4-1-4-1. 4-2-3-1, quanti moduli vuoi fare quest'anno? Quindi poi secondo me, dico la mia, secondo me si ritornerà al 4-3-3 nel momento in cui Lang sarà pronto realmente per il campionato di Serie A, perché comunque ora lui deve un attimo capire quali sono i tempi anche di gioco, no? Perché mentre in Olanda ti affrontavano in un modo le difese, in Italia te ne affrontano in un altro. Quindi io però penso che nel momento in cui Lang sia pronto torneremo al 4-3-3, anche perché, ecco, non prendendo il sostituto di Anghissà, ora hai bisogno comunque di fare, tra virgolette, turnover anche a centrocampo, no? Qualcuno ogni tanto deve riposare, che non è che poi, anche perché sennò poi non hai i ricambi, perché se giocano tutti e quattro, l'altro centrocampista è Vergara o Elmas, perché mai è arrivato Elmas. Assolutamente. Allora, per quanto riguarda Gaetà, io in parte sono naturalmente sempre d'accordo con te, perché pure io già col Cagliari verso il 65esimo comincio a fare Ianto, però mo' la gente in banchina tiene, cioè non possiamo anticipare qualche cambio. Il problema, il fatto è che alla fine, cioè, comunque lui ha vinto la partita e alla fine per me ha sempre ragione lui, cioè, capito? Finché tra l'altro vince, io non gli dirò mai nulla, anche se durante la partita lo bestemmio perché penso che qualche cambio può arrivare prima. Alla fine ha avuto ragione lui e mi aggancio a questo prima di continuare naturalmente sempre con i commenti per dirvi quanto cazzo sono felice di aver visto Alessandro Buongiorno in campo, perché ringrazierò a vita Juan Jesus per tante partite che ha fatto e per la professionalità che ha, e per l'abnegazione che ha nel fare il ruolo che ha all'interno della squadra, ma chiaramente avere Alessandro in campo fa una differenza enorme per il modo che hai di interpretare la partita, oltre al fatto che manco a farlo apposta è stato lui a mettere l'assist, quindi questo per dire anche una cosa, un'altra cosa. Ho letto una serie di minchiate in cui dicevano questo durante la partita, ragazzi, perché tra l'altro questa cosa non riesco a capirla, come cazzo fate a scrivere, a commentare cose durante la partita invece di guardare la partita, perché io chiaramente queste cose le leggo dopo, cioè non è che le leggo mentre mi cavo la partita, troppo veg, perché poi mi escono la gente che ha scritto wow, primo cambio che ha fatto è a me togliere Juan Jesus e mettere Buongiorno. Considerando che Buongiorno ha fatto l'assist, chi teneva ragione? No, ma poi soprattutto Buongiorno entra per un motivo secondo me chiaro, che nel momento in cui Pisacane mette Borrelli, Juan Jesus lo andava a soffrire. Certo. Quindi aveva bisogno di più fisicità, hai Buongiorno che è rientrato anche per fargli assaporare un attimo il campo. Assolutamente. Forse è vero che anch'io da fuori come primo cambio per cambiare la partita non metto Buongiorno per Juan Jesus, però Juan Jesus erano un 10 minuti che stava soffrendo comunque la fisicità di Borrelli, quindi giusto cambiare. Ripeto, non l'avrei fatto forse come primo cambio, però poi come dici tu, alla fine la partita l'hai vinta su assist di Buongiorno, ha avuto ragione Conte. Ha ragione lui, e soprattutto se poi si analizzano le cose con molta calma e con molta freddezza dopo anche un giorno, capisci che va bene tutto, ma chiaramente meglio assestarsi dietro e poi fare i cambi avanti, se ci pensi, perché tu devi essere chiaramente sempre, cioè questa è la filosofia comunque di Conte, dietro devi essere solido e poi dopo ti permetti di sbilanciarti. Sicuramente, però tu diciamo che con Juan Jesus comunque per 65 minuti hai tenuto bene, cioè non è che Sì, stai sofferto, però no, come dice giustamente Gaetano, se non viene ammonito Juan Jesus forse Buongiorno non entra mai, però con il secco non si va da nessuna parte. Meno male che Juan Jesus è fatto ammonire, chi l'ha fatto a posto Juan Jesus, perché poi Buongiorno fa l'assist e vinci la partita.
Comunque sì, vabbè, rispondendo pure ad Anthony, in realtà le posizioni di McTominay e De Bruyne sono relative, a questo per ritornare al discorso del modulo, e poi come vi dicevo, ragazzi, non fossilizzatevi sulle prestazioni, soprattutto fisiche al momento, dei giocatori del Napoli, perché noi tifosi, in generale, in realtà tutti, perché io chiaramente leggo anche tutti i commenti dei vari opinionisti, commentatori, come cazzo volete chiamare, non mi interessa. No, ma no, sono sulle gambe, non ce la fanno, le prestazioni non corrono, non fanno. Io l'anno scorso era la stessa cosa. La stessa cosa. La prima partita l'abbiamo persa col Verona per tanti motivi, ma anche perché il Napoli era sulle gambe ed era la prima partita di Conte. La seconda col Parma la vincemmo nel recupero, sempre un poco soffrendo, perché i giocatori erano sulle gambe. Poi in realtà le gambe sono sciolte, i meccanismi sono rodati e stavamo anche facendo l'anno scorso, secondo me, un calcio non bellissimo, però un buon calcio. Poi infortuni vari e cose che sono successe non ci hanno permesso di continuare su quella scia. Però il discorso che è sempre lo stesso, bisogna avere un po' di pazienza. Sappiamo che le squadre di Conte fanno una preparazione massacrante e hanno bisogno di qualche settimana dopo l'inizio del campionato per entrare in rodaggio definitivo e secondo me dopo la sosta, come già avevo detto. Non mi sono permesso perché non potevo non metterlo con quel nome. Lo dovevo fare. Sempre e comunque alzo le mani pure, cioè, che cosa si vuol dire? No, ma mi credi, non avevo manco ancora letto il messaggio, ho visto solo il nome Agit la Giafauri, perché è bellissimo. Città. Intanto salutiamo Andrea direttamente dalle corsie dell'ospedale del mare che sta lavorando, sta faticando, sta buono, sta meglio tutto un mese insieme. E poi andiamo a Massimo Taiocchi, che salutiamo, naturalmente salutiamo anche Giuseppe Grassia da Facebook, non so se ci sta ancora ascoltando. Che diceva semplicemente che era un monito con Jesus. Adesso si riposa il capitano, metterà Spinazzola o Marianucci, di cui ci dimentichiamo sempre, perché noi abbiamo anche Marianucci in squadra. Anche Conte deve pagare la tassa che è Mazzocchi che fra il capodifoso, come fece Zermin con Spalletti. Come fece Zermin con Spalletti non lo so, però che Mazzocchi fa il capodifoso, come ne abbiamo già parlato prima, e lo fa come l'ha fatto l'anno scorso e come l'ha fatto 2 anni fa, anche secondo me, nonostante il campionato tragico, a me sta benissimo perché, lo ripeto per l'ennesima volta, avere giocatori che stanno in squadra e non si preoccupano del fatto che debbano stare in panchina, è fondamentale avere giocatori del genere. Lo stesso vale anche per Juan Jesus, perché Juan Jesus all'occorrenza entra e si fa trovare sempre pronto, ma Juan Jesus poi sta in panchina, tranquillo, non rompe i coglioni, sta sempre, sostiene la squadra. Ragazzi, avere questi personaggi in squadra è assolutamente fondamentale. Detto ciò, vabbè, Gaetano dice ogni commento e parere è sempre per il bene vogliamo a questo Napoli, assolutamente Gaetano, ma infatti pure noi quando vi rispondiamo magari se pensate che abbiamo un tono non proprio amichevole, non pensate che per rompervi i coglioni o perché ci stiamo incazzando, ma è semplicemente perché ne parliamo e semplicemente diciamo il nostro parere. Milinkovic sta debuttare contro la Fiorentina, ragazzi. Io lo dissi già. Poi Fernando ci darà il suo parere. Io lo dissi inizio campionato che per me il titolare è sempre Meret. Io credo che con la Fiorentina giocherà ancora Meret. Non so quando faranno giocare Savic Conte. Sicuramente arriverà il momento di Savic, ma al momento per me la gerarchia è abbastanza chiara, a meno che non succeda qualcosa. Non so, Fernando, se hai pareri diversi. Ma con la Fiorentina non lo so, nel senso che io l'idea che mi sono fatto è che, come dissi in un paio di live fa, per me Meret gioca quando Conte sa di poter dominare la partita, mentre invece Milinkovic-Savic gioca nel momento in cui Conte è convinto di doverla subire. Quindi in base alla sua idea di come va la partita sceglierà se fa giocare Meret o Milinkovic-Savic. Io mi permetto di fare giusto un esempio di sabato.
per far capire, secondo me, la differenza che ci può essere tra i due portieri, quando Meret, tra virgolette, è stato cazziato da Juan Jesus per la mancata uscita, no? Per me il portiere lì si deve far sentire, la deve prendere quella palla. Quindi, secondo il mio modo di vedere, dovrebbe giocare Milinkovic-Savic. Però, ripeto, secondo me l'idea che si è fatto Conte è che quando il Napoli, per forza di cose, deve subire la partita, fai giocare Milinkovic-Savic, perché forse come portiere è più forte, ma quando la devi dominare la partita devi gioca Meret perché già è negli schemi della squadra, forse è un po' più bravo rispetto a Milinkovic Savic con i piedi, imposta quindi tra virgolette meglio il gioco. Però forse a Firenze può debuttare Milinkovic Savic, secondo me. Vedremo, chiaramente è una questione anche di gusti e di tante altre cose, vedremo che cosa succederà. Intanto salutiamo anche Angelo Iervolino da Milano, arriveremo al tuo commento tra poco Angelo, spero continuare ad ascoltarci. Allora, a me fanno un po' paura i costanti impegni, Conte deve essere bravo a far giocare, a far stare tutti sul pezzo sempre, serviranno 24 giocatori al top. Allora, questo chiaramente è il punto di domanda che avremo quest'anno e che scopriremo cosa succederà da qui a gennaio, praticamente quando si chiuderà anche il girone di Champions, quindi mini campionato di Champions. Questo è l'interrogativo che ci porteremo da qui a gennaio almeno e questo ci dovrà far capire Conte se riuscirà, rispetto alla sua storia che parla per sé e lo ha ammesso stesso lui, se riuscirà da quest'anno a far stare tutti i giocatori sul pezzo e a gestire bene l'impegno della Coppa. Lo speriamo, naturalmente, le possibilità ci sono, la squadra penso ce l'abbia, quindi si può fare, chiaramente non è facile e capiremo che cosa succederà. No, poi secondo me il mercato del Napoli punta proprio a questo, cioè avere sempre i ricambi a livello dei titolari, quindi secondo me comunque lui ha improntato la preparazione soprattutto per questo. Poi ovviamente con alcuni ti può riuscire, con altri no, dipende anche dal momento in cui ti trovi ad affrontare determinate partite, perché ad oggi se prendi il Manchester City che è ancora oggi e che è stato per tutta la stagione passata, non mi fa manco più così tanta paura. Al momento no, è chiaro che i singoli ce li ha sempre, però al momento sembra molto vulnerabile. Certo, però se poi lo prendi invece tra, che ne so, tra 2 mesi, dove ha risolto tutti i suoi problemi, stai parlando in un altro City, quindi poi alla fine la condizione sì, ok, però dipende anche in che periodo storico incontri le squadre. Assolutamente, allora in realtà il commento di Angelo insieme anche al commento di Massimo possono essere un pochino messi insieme, in cui è chiaro che bisogna trovare le migliori soluzioni per far giocare bene la squadra, penso che Conte abbia tutte le carte in regola per farlo. Del mercato abbiamo già parlato, perciò faccio un passaggio veloce. Siamo tutti d'accordo che è stato fatto il massimo, anche oltre secondo me, e si è rinunciato solo al terzino destro, abbiamo già detto sì, e probabilmente è stato anche logico che sia stato così. Gaetano dice molto fiducioso su Gutierrez, un calciatore che potrebbe dare una marcia in più sulla sinistra. Che ne pensate? Io ho la tua stessa sensazione, cioè nel senso la tua stessa fiducia. Secondo me è un giocatore che una volta entrato in forma, soprattutto a livello offensivo, ci può dare tanto. Secondo me verrà usato un po' col contagocce all'inizio perché Conte dovrà fargli ben capire come si difende in Italia, perché ho comunque un terzino che spinge tanto e che la difesa a volte se la dimentica, quindi questa cosa secondo me inciderà all'inizio più che altro. Ma io, guarda, se posso permettermi di rispondere anch'io su Gutierrez, Certo. più che altro io spero che Gutierrez faccia riequilibrare, diciamo così, un po' la manovra del Napoli. In che senso? Il Napoli quando gioca sulla destra gioca molto, no? Con il triangolo Politano Anghissà Di Lorenzo, cosa che ci manca invece a sinistra, perché invece tu a sinistra hai sempre avuto il Kvara della situazione che prende palla e punta. Oliveira o Spinazzola sì, molte volte si sovrappongono, però non c'hai il gioco che hai a destra. Quindi io
ripeto, Gutierrez io non è che lo conosco tantissimo. Di chi ne capisce di calcio, o almeno ne dovrebbe capire di calcio, ne parlano un gran bene, ma io spero semplicemente di diventare, ecco, imprevedibile su ambedue i lati, capito quello che voglio intendere? Non so se riesco a spiegare il No, concetto. assolutamente, cercare di creare una catena di sinistra che somigli un po' di più alla catena di destra per cercare di attaccare su entrambi Esatto, i anche perché se no fronti. altrimenti poi diventi prevedibile e quando trovi il Cagliari che ti studia bene, succede quello che è successo sabato. Certo è più in difficoltà, questo mi sembra assolutamente logico, quindi speriamo che Gutierrez ci dia una mano in questo senso. Anthony, a questa domanda onestamente non so rispondere e quindi non ti rispondo perché non ho idea del perché succeda questo, non posso nemmeno immaginarlo, saranno scelte degli agenti, anche Napoli insieme agli agenti, quindi No, ma poi non- forse io l'idea che ho sul discorso rinnovi è che comunque De Laurentiis non voglia mai avere un contratto troppo lungo per far sì che poi ogni anno, tra virgolette, tu puoi decidere. Se, esempio, prendi quello che è successo quest'anno con Donnarumma al Paris Saint-Germain. Due certo. mesi fa Donnarumma gli ha fatto vincere la Champions League. Luis Enrique una mattina sa votare a Chiocc, me ne partito dice No, voi. Donnarumma non mi serve più, quindi dipende anche sempre tanto secondo me anche dall'allenatore che hai, perché ad oggi con Conte, prima con Spalletti, Meretta andava bene, domani prendi Guardiola, esempio stupidissimo, prendi Guardiola e dice no, Meret non lo voglio più e hai margine di manovra a livello di mercato. Forse, questa è una supposizione mia, ho provato a dare una mia... Sì, non lo so perché io potrei anche leggerla in maniera diversa o boh, secondo me è più una questione di rapporto pure con gli agenti, cioè nel senso che anche gli agenti spesso definiscono queste cose. In realtà De Laurentiis ha sempre voluto dei contratti più lunghi da poter fare anche. Ha sempre cercato di estendere, come fanno anche in Inghilterra, i contratti anche a 7, 8 e 10 anni, però non lo so, quindi ripeto, quella è una domanda che veramente a cui non so rispondere, quindi preferisco non dilungarmi perché continuerei a dire non lo so, semplicemente. Quindi non lo sai. Quindi non lo so, Ah, quindi ok, non lo so. avevo capito. Esatto. Comunque rispondo a Diego Armando Maradona direttamente dall'aldilà. Sì, Fra, naturalmente, al di là delle battute, l'abbiamo già detto anche prima, è un mercato che ci soddisfa più sostanzialmente, cioè ci soddisfa davvero tanto, quindi e sì, per la prima volta nella storia in ogni caso ci temono e hanno voglia di dire altre cose, ma ci temono e quindi siamo molto orgogliosi di questa cosa. Poi chiaramente bisognerà battagliare, come ha detto già Conte. Si sa esattamente, questo per dirlo anche diciamo, per dirlo anche a Fernando che dice che chiaramente Gutierrez non lo conosce benissimo. Io ho visto anche l'anno scorso delle partite del Girona e Gutierrez ricorda molto Teo Hernandez per come gioca e sì, il sinistro, un sinistro che poi spero ci farà vedere veramente fare dei cross incredibili per quello che siamo abituati a vedere a Napoli, con tutto bene, che voglia tutto quanto, ma diciamo che se vedessimo con cross cube Lille non sarebbe male, dato che la torre ce l'abbiamo, perché aggiungo anche questa cosa prima di passare ai prossimi argomenti. Cioè, va bene che Lucca deve entrare ancora in condizione, però non va bene che non gli arriva una palla giocabile in testa. Cioè, col Cagliari ne ha avuta una, per carità l'ha lisciata e quindi là non metto in dubbio che non ci è arrivato, però ne ha avuta una in una partita intera dove comunque i crossatori ci sono. Cioè, abbiamo sempre crossato un po' di merda, secondo me, sabato. Poi per carità, può capitare, però vedete, secondo me se a Lucca gli metti 3, 4, 5 palle in testa, una dentro, secondo me te la butta perché quello è 2 metri, però questo è il mio parere personalissimo, naturalmente. Se hai visto la fotografia, Luca ha provato a mettersi il culo di Jerry Mina in testa. sì, sì, ho visto. Vabbè, non sapeva più che fare. Vabbè, mo ci provo. L'ho vista. Allora, ma sì, facciamo un passaggio prima della raffica di domande finali che ti farò io, perché sul mercato in generale, vediamo quello che mi viene in mente, quello ti dirò. Sì, passiamo
il nuovo centro che a Castelvolturno, io non ho letto questa cosa, sarà sempre a Castelvolturno? Non lo so. Cioè, sa, questa cosa ce la stai dicendo perché hai letto che è a Castelvolturno? Perché io ho letto, io vi dico la verità, io ho letto solo la notizia che De Laurentiis ha messo la foto e che ha detto che diciamo, sta procedendo per l'acquisto dei terreni. Come aveva promesso, chiaramente lui aveva detto poserò la prima pietra, mo tutti si appelleranno al fatto che lui in realtà sta solo finendo di acquistare i terreni, ancora deve cominciare, bla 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 bla, però lui aveva detto e comunque avrebbe cominciato e in realtà sta cominciando. Non so se a Castelvolturno, ragazzi, però al di là della zona in cui viene fatto questo benedetto centro sportivo, questa è un'ulteriore prova del fatto che il Napoli sta diventando grande definitivamente, perché le strutture su cibo, ok, le strutture sono fondamentali quanto lo sono i giocatori che sono stati comprati in questa sessione di mercato, perché questo va di pari passo anche con gli enormi investimenti che si stanno facendo anche con la primavera, no? Sono stati comprati diversi giocatori per farli giocare nella primavera del Napoli. Tutto questo, chiaramente, tutti questi investimenti sono finalizzati poi a creare il nuovo centro sportivo, a creare chiaramente un ambiente in cui questi ragazzi possono crescere in maniera diversa rispetto a come sono cresciuti fino ad ora, perché quello probabilmente De Laurentiis si è reso conto che è un altro modo per arrivare a dei risultati e soprattutto per fare soldi, ragazzi, perché se si crescono dei piccoli, non voglio dire campioni, ma dei piccoli grandi giocatori in casa, come fanno in realtà tutte le grandi anche d'Inghilterra e come fanno tante altre squadre, chiaramente il Barcellona su queste cose è maestro per così dire, si fanno plusvalenze anche facili, quindi anche per il fair play finanziario queste cose sono importanti, cioè io sono proprio oltre, però tutto questo per dire che era fondamentale cominciare il discorso del centro sportivo, è stato iniziato e siamo tutti felici di questa cosa. Penso che, cioè, secondo me, mo ci vuole. Per me, questa è stata la ciliegina sulla torta della sessione di mercato, anche se non sembra un cazzo, cioè, non sembra che non c'entri un cazzo, però per me è stata la ciliegina sulla torta. Se riusciamo a fare dei centri sportivi all'altezza, in più se riusciremo mai a fare lo stadio nuovo o comunque ad adeguare il Maradona, è è un grandissimo passo in avanti a livello proprio societario, quindi vuol dire che, cioè, con la capienza anche dei tifosi che ha il Napoli, se immaginiamo se tutti i biglietti venduti, tipo sabato col Cagliari erano tipo 55.000 spettatori, immaginiamo se tutti quei soldi entrassero solamente nelle casse del Napoli anziché fare a metà con il comune, ma secondo me il comune si prende più di metà, cioè, staremo parlando, non dico del mercato del Liverpool, ma avremmo una grande liquidità a disposizione per fare belle cose. Assolutamente, assolutamente. Intanto salutiamo Roberto da Corfù Ciao e Roberto, via da te che sei a a Corfù. Napoli sempre. Esatto, Forza Napoli sempre. E volevo dire salve, Vira, ma vi non è che la finestra casa dove vi la preta che ha usato De Laurentiis che te trovo, capito? Vir Cioè, l'ha entrato mo, ha fatto la fionda. cioè, fa una cosa, scin, va con telefono perché se Vira fa la fotografia e così, insomma, ci rassicuriamo che magari lì, guarda, le battute, lo capiremo nei prossimi giorni, De Laurentiis è dato solo una notizia. Come lo vedete il nuovo attaccante? In realtà questa è una domanda a cui non abbiamo ancora risposto, ci abbiamo un po' parlato così vagamente, però è una, come dire, è una domanda comunque interessante. Allora, Oilund, per esempio, per parlare di quello che ha detto anche Fernando prima, no? Del fatto che il Liverpool ha preso per esempio Kitike a 95 milioni, ha preso tanti altri giocatori che costano un fottio di soldi. Dal mio punto di vista, i costi dei giocatori li fanno praticamente semplicemente la stagione ormai che hanno vissuto nell'anno precedente. Io sono arrivato a questa conclusione, non so se siete d'accordo, nel senso che se tu la stagione prima fai una stagione incredibile e poi sei giovane, quindi chiaramente puoi avere anche prospettive di crescita, vali 120 milioni.
Se invece fai una stagione relativamente opaca come l'ha fatta Højlund, nonostante tu sia giovane, però hai giocato nello United che ha fatto letteralmente schifo, allora a quel punto non ne vali 130-140, ma ne vali 50. E quindi questo per dire cosa? Che secondo me, anche secondo me, Højlund non vale meno di Isaac, come cazzo si pronuncia, o anche di Kitty, semplicemente ancora devi dimostrare il potenziale che lui ha. Chiaramente questo potenziale potrebbe dimostrarlo meno, ma secondo me potrebbe fare veramente, veramente, veramente bene a Napoli, veramente bene con Conte probabilmente, anche perché seppur per poco tempo dimostrò delle belle cose quando giocò con l'Atalanta. Quindi secondo me è stato un bel colpo. Se è stato un colpo incredibile ce lo dirà questa stagione e ce lo dirà in generale, ce lo diranno gli anni prossimi, ma secondo me è stato fatto un piccolo colpo con Højlund. No, vabbè, Højlund se torna a quello che era a Bergamo, abbiamo preso secondo me un grande attaccante. Anche perché è 1,90 m, veloce, fisico, la porta comunque la vede. Io sono molto curioso di vederlo all'Opera perché ormai, cioè, tutti i giocatori che arrivano a Manchester non possono più essere valutabili perché ormai il Manchester sono anni che versa in un buco nero incredibile. Però quindi non posso mai credere, e comunque Højlund ha segnato a Manchester, non è che non l'ha fatto. Assolutamente, assolutamente. Però io mi ricordo l'Hollywood di Bergamo a me piaceva tantissimo, mi piaceva veramente, veramente tanto. Quindi se Conte riuscirà a riprenderlo mentalmente e fisicamente e farlo tornare quello che era di Bergamo, abbiamo trovato l'attaccante per il futuro e 50 milioni sono pochi rispetto alle cifre degli ultimi mercati. Assolutamente. Faccio una risposta veloce a Anthony che giustamente è la seconda volta che lo scrive, quindi lo rispondiamo. Ragazzi, Anghissà, se gioca a questi livelli è imprescindibile per il Napoli, punto, cioè non ci sono altre cose da dire. Bisognerà che quest'anno soprattutto venga gestito diversamente perché chiaramente ci sono dei momenti della stagione in cui purtroppo cala e naturalmente andrà a giocare la Coppa d'Africa, quindi ci mancherà per un buon mesetto perché comunque il Camerun solitamente comunque arriva verso le fasi finali, quindi è inutile sperare anche contro magari i suoi risultati che torni prima, il Camerun bene o male ai quarti in semifinale almeno ci arriva, quindi per tutto il mese di gennaio su per giù mancherà. No, Salvio dice io invece Højlund con la DA lo schifavo credo, lo schiavo non credo, lo schifavo solo perché indossa quella maglia di merda. E vabbè, allora capisco l'avversione verso l'Atalanta, perché comunque anche io ho un po' un'avversione verso Bergamo, semplicemente perché ci trattano sempre sotto al cesso, però al di là di questo, a me anche quando giocava a Bergamo con l'Atalanta io mi piaceva, Højlund mi piaceva tanto. E quindi, ripeto... No, vabbè, Vai. no, scusami, volevo dire che io odio qualsiasi giocatore che non indossi la maglia del Napoli. Partiamo da questo presupposto. Però cioè, bisogna anche essere oggettivi, perché comunque cioè, ci sono alcuni giocatori che non puoi limitarti a quello. Cioè, per esempio, faccio un esempio pratico. Brescianini mena chiave e io schifo perché indossa la maglietta dell'Atalanta. Højlund o schifavo quando indossava la maglietta dell'Atalanta, però oggettivamente parlando, cioè, anzi non oggettivamente, soggettivamente parlando, perché parlo sempre di una mia modestissima opinione, per me era fortissimo. Quindi a prescindere dalla maglia, se oggi mi danno a Lautaro Martinez, per me fin quando può essere una lota perché indossa la maglietta dell'Inter, ma mo piglia Lautaro Martinez che soggettivamente, ma credo oggettivamente parlando, è fortissimo. Assolutamente, infatti abbia scritto, ma figurati, da oggi è un bravo guaglione. Allora, Solé dell'Udinese è una bestia contro l'Inter, partita clamorosa. Allora, Solé dell'Udinese è quello che è, secondo me è clamoroso che non sia stato acquistato da nessuno.
clamoroso solo per quanto riguarda la parte tecnica e fisica, come hai detto tu, Anthony, perché effettivamente ha dimostrato anche l'anno scorso di essere un gran bel difensore, di avere delle letture clamorose in difesa e di essere anche capace a livello tecnico di attaccare sia fisicamente di testa sia con i piedi, perché veramente è una bella tecnica. Secondo me quello che ha penalizzato Solé sono quelle voci che sono uscite l'anno scorso, Ferna, se ti ricordi, di molestie o cose simili che credo siano cadute perché comunque sta ancora giocando, perché altrimenti sarebbe successo un macello. Però quelle voci, purtroppo queste cose penalizzano ragazzi calciatori che alla fine poi, diciamo, quando capitano queste cose devi passare almeno un annetto perché poi le società, le grandi società non se li vanno ad acquistare. Quindi secondo me questo è quello che ha frenato Solé, che però io penso sia veramente un gran bel difensore, cioè secondo me questo in ogni caso saranno gli ultimi 6 mesi, se non l'ultimo anno all'Udinese, perché se continua a giocare così penso che veramente passerà poco tempo dalla sua prossima avventura. Ho letto il messaggio che ti faceva ridere, Lautaro resta una lotta con qualsiasi maglia, ho cambiato idea. Conte potrebbe prendere in considerazione Gilmour quando mancherà Zio Frank? Non lo so, Fra, perché chiaramente il fisico è molto diverso. Ma io penso che quest'anno Gilmour verrà preso molto più in considerazione rispetto all'anno scorso, anche perché Gilmour, ragazzi, a parte essere molto giovane, ma vi assicuro che dal mio punto di vista è veramente, veramente, veramente forte. Il problema di Gilmour qual è? È che c'è Lobotka davanti. Cioè, che questo è il problema. Anche se comunque l'anno scorso, per esempio, mi ricordo che abbiamo giocato anche con il doppio regista, quindi è un'idea che già secondo me non possiamo usarla per troppe partite, però come dicevo prima ci sono alcune partite dove Gilmour potrà giocare quando mancherà, chissà, poi dipenderà sempre da quale partita. Cioè, se giochiamo, faccio un esempio, con la Juve, preferisco che giochi McTominay e Gilmour in panchina. Se devo giocare con la Cremonese, con il Pisa, con l'Udinese, con tutto il rispetto per queste squadre, però ti puoi permettere di giocare con il doppio regista, Lobotka, Gilmour. Anzi, forse proprio l'anno scorso, quando Anghissà si è fatto un poco male, l'abbiamo usato comunque come come mezzala, sì, sì. Sì. Ma infatti dipenderà molto dalle partite, Aiù. Il Napoli ha deciso tra Biukema e Solé come difensore? No, penso che Conte abbia sempre voluto Biukema. No, ma anche perché io prima non l'ho detto, ma io credo che, se non ricordo male, l'Udinese voleva tantissimi soldi per Solé, se non ricordo male aveva chiesto 40 milioni. Sì. Ma perché Quindi giustamente il valore del giocatore c'è, secondo me sono sempre troppi, però capisco. io veramente, come dice Salvo, lo vedo in Premier, ma semplicemente perché solo la Premier può spendere, cioè il Liverpool quest'anno ha cacciato senza problemi quasi 50 milioni per Leoni, che comunque ha sempre 18 anni e ha fatto 6 mesi buoni a Parma, per quanto possa essere un grandissimo prospetto, secondo me. Secondo me diventa forte. Ma 40 milioni per Solé il Napoli secondo me non li poteva spendere, perché a 35 ha preso Beckham, che secondo me è più forte e più idoneo, diciamo così, al modo di giocare del Napoli. Assolutamente la Juve, anche perché un'altra cosa che non bisogna perdere di vista è anche la tipologia di giocatore che serve in questo momento al Napoli per come gioca Conte. Non si possono prendere i giocatori solo perché sono forti, cioè lasciami dire, tu potevi anche andare a prendere i soldi, sono stati spesi del Biocco, ma ti potevi andare a prendere anche Leoni, ok? Perché più o meno sei lì. Il discorso è che serviva un Biukema, non serviva a Leoni, perché serviva un alter ego serio perché se devi prendere una scommessa del genere, vedi, il Napoli prende Marianucci a poco, non prende Leoni a 50 milioni, capito? Ma perché? Perché Leoni comunque voleva giocare. Qualora fosse rimasto in Italia, chiaramente andando in Premier, andando a Liverpool. Scusate ragazzi, c'è una discoteca che cammina. Sì. Invece andando a Liverpool, chiaramente Leoni sarà ben felice anche di fare un po' di panchina, perché è andato a Liverpool. Purtroppo queste cose esistono e dobbiamo tenerne comunque conto. Per quanto Leoni abbia una struttura fisica impressionante per la tua, secondo me
diventerà fortissimo. Io spero che in Premier Slot lo faccia giocare, perché comunque questi giocatori hanno bisogno naturalmente di giocare, ma secondo me Leoni veramente potrebbe essere il futuro della nazionale italiana, oltre che il futuro di qualsiasi squadra lo abbia in rosa, dal mio punto di vista. Detto ciò, se vuoi passiamo alle domande. Diciamo, Vai. dato che il mercato praticamente è finito, qualche piccola domanda sugli ultimi colpi in generale. Mo ti farò quelli che mi vengono in mente e magari mentre rispondi mi vado a guardare quelli che ci sono stati. Partiamo effettivamente da Gianluigi Donnarumma a Manchester City. Che ne pensi? Cioè, nel senso, come lo vedi questo colpo? Perché alla fine è comunque un colpo, cioè, stiamo parlando comunque del portiere più forte del mondo dal mio punto di vista. Ma allora, a me Donnarumma al Manchester City, secondo me, è stato preso semplicemente perché è Donnarumma e sono d'accordo con te che al momento è il portiere più forte al mondo. Perché per il modo di giocare di Guardiola è lo stesso motivo per il quale Donnarumma è stato buttato da Parigi. Cioè, se con Luis Enrique Donnarumma non è buono per giocare con i piedi, non vedo il perché debba andare da Guardiola, che è stato il fondatore, no, di questo modo di giocare a pallone. Solo che Ederson voleva andare via, e quindi l'unico portiere all'altezza che poteva sostituirlo era Donnarumma. E mi permetto di fare un attimo una piccola parentesi sul Manchester City, perché secondo me è un qualcosa di grave. Tutti i giocatori che se ne stanno andando da Manchester, uno su tutti Grealish, denunciano il fatto che perdono la voglia di giocare a calcio perché non si divertono più. Infatti, tant'è vero che Grealish poi è andato all'Everton, nelle prime 2 giornate ha fatto 4 assist. Si è rotto un po' il giocattolo a Manchester. Fondamentalmente Guardiola non ha mai fatto tutti questi anni nella stessa squadra, quindi secondo me Guardiola, mai come l'anno scorso e quest'anno, sta dimostrando alcuni limiti nella gestione di una squadra per un lungo periodo di tempo. Sì, perché sono d'accordo. Gestire un club, essere l'allenatore di un club per tutti questi anni è complicato, e se non ti sai reinventare, se non sai soffrire determinati momenti, come ha fatto per esempio anche un po' Ferguson, anche se le epoche sono naturalmente diverse, diventa dura. E secondo me Guardiola, il mio parere è che ha fatto un errore a rinnovare per l'ennesima volta col City, perché lui aveva deciso di fermarsi. Ha voluto rinnovare perché ha visto una squadra in difficoltà e l'avrebbe lasciata dopo un campionato l'anno scorso, una stagione dello scorso anno non proprio brillante, ma non ha ricominciato proprio granché. Sta capendo determinate cose, come il fatto, Salve dice, Guardiola è il primo che ha capito che senza una rete le squadre prima o poi ti studiano e quindi diventa complicato. E come ha capito, secondo me, in questo momento, perché mi collego al messaggio che ha mandato, che ha scritto Gaetano, che i portieri si sapranno giocare bene con i piedi, si dimenticheranno come si para. In realtà ha capito che probabilmente al momento, al netto che Ederson se ne è voluto andare, però Ederson qualche uscita a vuoto la stava facendo nelle ultime partite, non so se ti ricordi, comunque non ha fatto delle prestazioni fenomenali, poi magari perché si scurava, perché non era felice, non lo so, però comunque non ha fatto delle prestazioni incredibili. Si è reso conto che va bene avere un portiere che sa giocare con i piedi, ma serve pure un portiere che quando sta in porta para. E Donnarumma, possiamo dire tutto quello che vogliamo, tutto quello che volete, ma in porta fa delle parate incredibili. Quindi Fondamentalmente poi in netta contrapposizione con quello che sta succedendo a Parigi, perché io mo le partite del Paris Saint-Germain non le sto vedendo, ma ne ho vista una che è la Supercoppa europea, e il portiere che mo hanno acquistato ha fatto una papera clamorosa sul gol del Tottenham, però vedi, lo prendono perché è bravo a giocare con i piedi. Quindi secondo me quello che dice Gaetano un po' già si è arrivati a questo, perché un comunque pochino sì. c'è molta ricerca, anche Meret, no? Per tornare in casa nostra, Meret nei pali è forte come portiere. Non è molto forte. Ormai c'è questa ricerca per forza del gioco, ma anche stesso le regole sono cambiate in questo senso, perché ormai si batte la rimessa dal fondo, si batte con i 2 difensori in area,
Loro dicono sì, per evitare le perdite di tempo, che uno poi lo faceva apposta ad entrare in area di rigore e tutto, ma fondamentalmente favorisce la costruzione dal basso. E ormai vedi la Cremonese che fa questo, il Pisa che fa questo. Lo fanno tutti, a volte anche esagerando, a volte anche senza rendersi conto. Cioè, lo stesso Sassuolo ha preso almeno un gol contro la Cremonese con l'uscita dal basso perché ha perso palla. Sì, sì. Cioè, lo fanno tutti in maniera anche eccessiva. E per chiudere il discorso di Donnarumma, Anthony, sicuramente tu hai ragione, ma io ti assicuro che queste cose che hai detto esaltano solamente i portieri come Donnarumma, perché cioè, se un portiere è forte tra i pali, a meno che non non tiri una botta clamorosa all'incrocio dei pali, insomma, non No, dico ma che è poi facile che ti para tutto, ma quasi. in ottica nazionale per noi è buonissima la cosa che comunque Donnarumma non sia rimasto senza squadra, Assolutamente, perché per assolutamente. quanto in porta siamo abbastanza coperti, perché per esempio c'è Vicario che a me piace tanto, però avere un Donnarumma in più fa molto Ragazzi, comodo alla nazionale. per quanto lo si può non amare, mettiamolo così, Gigio e Gigio, cioè è forte, ragazzi, cioè il fuoriclasse, ragazzi, il fuoriclasse ce l'abbiamo in Italia, gioca in porta, questo è il fatto. Perché l'Italia non ha fuoriclasse, l'unico che ha gioca in porta e quindi è meglio che abbia trovato una squadra per giocare questa stagione in modo che si spera ci possa aiutare ad arrivare ai mondiali, cosa che insomma al momento è complicato, secondo me. Volevo dire una cosa, mi sono dimenticato, naturalmente. Stai cazzo, va bene. Passiamo alla prossima domanda. Cosa ne pensi di Zaniolo all'Udinese? E che domande, eh? No, ma Zaniolo per me è un po' il Lanzafame moderno. Perché ti dico Lanzafame? Perché io mi ricordo che quando uscì Lanzafame a 18 anni si parlava del Cristiano Ronaldo italiano, no? Cosa che poi fondamentalmente non è mai avvenuta. Stessa cosa Zaniolo, quando venne preso dalla Roma, dall'Inter, fece quei primi mesi potentissimi. Poi da quando si è rotto il ginocchio, sarà che si è rotto il ginocchio, sarà che poi la fama gli ha dato un po' la testa e che Zaniolo non lo vedo tanto Ah, equilibrato mentalmente. cavo, problema. Ormai sta girando da anni squadre, ma in nessuna. È un po' come Joao Felix, per esempio. Sì, È il nostro Joao Felix, il Joao Felix perfetto italiano paragone. che gira. Grazie, grazie, grazie. Che gira squadre ogni anno, ma poi nessuna veramente è mai contenta di lui. Spero che con l'Udinese, essendo una piccola realtà, si possa rilanciare di nuovo anche in ottica nazionale, così come Bernardeschi a Bologna, anche se c'è Orsolini che è in una forma strepitosa. Però Zaniolo si deve ritrovare, secondo me, soprattutto mentalmente, perché si crede di essere chissà chi quando poi invece i risultati dicono l'esatto contrario. Non ha dimostrato nulla, ha vinto solo una conferenza con la Roma, cioè non ha fatto granché, quindi non so chi si creda di essere, ma sicuramente dovrebbe un po' ridimensionarsi a livello, diciamo, mentale. Questo sono d'accordo, come dice Gaetano, tra l'altro è all'ultima spiaggia perché ci si aspettava tutt'altro da lui, ma infatti secondo me ha avuto proprio un crollo spaventoso, come dice anche Anthony, è un ex giocatore ormai, spero per lui di no, però insomma tutte le cose non fanno presagire un grande futuro, però A me interessa solo che Zaniolo giochi 2 partite di merda. esatto, questo naturalmente è fondamentale, che non cago cazzo. Prossima domandone, in realtà questo è la domanda che ti volevo fare prima. Fuori Pavard, dentro Akanji. Allora, Ultima mossa dell'Inter a fine mercato. allora, come ci è stato detto da un nostro amico interista, Da si Peppe, dice. molti lo conoscono Ah, Peppe, da sì, Peppe. sì, da Peppe mi sono dimenticato che anzi ogni tanto è uscito anche nelle Sì, nostre live. ogni tanto ci fa compagnia. Pavard aveva chiesto all'Inter di essere ceduto perché non aveva più motivazioni.
ma fondamentalmente Akanji a me per esempio piace come difensore fondamentalmente. Non capisco la scelta di rimanere con gli stessi numeri, perché se prima ti serviva un difensore quando avevi Pavard, adesso ti serve un difensore anche se hai Kanji, perché comunque stai uno in meno teoricamente. Fermo restando che, come abbiamo sempre detto, l'Inter, i difensori dell'Inter quest'anno hanno un anno in più. Lo stesso Acerbi ormai si avvicina ai 40 anni. Quindi secondo me l'Inter ha sbagliato, ma nel senso che servivano, se esce Pavard ti servono due difensori, non uno. Cioè Akanji va bene se rimane Pavard, se non rimane Pavard ne devi prendere almeno un altro. Cosa Ma che non è stata fatta, l'Inter, quindi. ma comunque l'Inter versa in condizioni economiche pietose, quindi non aveva manco la possibilità di farlo il colpo in difesa fondamentalmente. Ma assolutamente no, si è visto anche con la questione Leoni, scusatemi, e si è visto anche con la questione Lookman, perché alla Tra fine... l'altro, tra l'altro Akanji viene da un infortunio serio, se non mi sbaglio ha saltato gli Sì. ultimi 4 mesi per infortunio, infatti l'ha pagato pochissimo l'Inter Akanji. Ma tra l'altro è in prestito, forse con diritto di riscatto, se Sì, non 2 con milioni obbligo. ora più 15 se non E sbaglio. comunque per rispondere a Gaetano, c'ha 30 anni Akanji, non è che è giovane. Ha Sì, 30 anni. no, sicuramente non l'hanno fatto per ringiovanire la rosa. No. Semplicemente a livello numerico, se esce uno deve entrare uno. E certo, perché altrimenti sono scoperti, questo mi sembra logico. Allora, andando avanti, Invece posso dirti una cosa, una domanda che non mi hai fatto e che mi certo, aspettavo in realtà? certo. Rabiot al Milan. Ci sarei arrivato, ci sarei Ah, ok, arrivato. Non ok. era la prossima, però era quella dopo, perché c'ho una scaletta mia in testa inutile. Ah, Però ok, sì. scusami se mi sono No, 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 permesso. passiamo a Rabiot al Milan. Passiamo a Rabiot al Milan perché prima di farti parlare e di farti rispondere alla tua domanda, in realtà, io sono contento che non sia venuto al Napoli. Al di là, mo se è vero o meno che è stato offerto al Napoli prima di andare al Milan, non lo so. Non so se sapremo mai la verità. Io sono contento che non è arrivato perché secondo me sono quelle. È una giocatore forte, per carità, ma è uno di quei giocatori che disturba l'ambiente in un modo o nell'altro. O tramite la mamma procuratrice o nello spogliatoio perché comunque mi dà l'impressione di essere un po' coglione. Non lo so, quindi io sono contento che non sia arrivato. No, vabbè, ma Rabiot infatti solo da Allegri. Allegri ha avuto sempre due fissazioni nella sua vita, De Sciglio e Rabiot. Quindi Sì, eh, infatti. io sono d'accordo con quello che dice, si è visto anche a Marsiglia, che tra l'altro alla ripresa c'è un bel Milan-Bologna con i due protagonisti della rissa a Marsiglia che si incontreranno di nuovo. Io spero, madonna mia, quante mazzate che si devono dare, lo spero proprio. Io Milan-Bologna non me la voglio perdere, ma guarda, non mi vedo con Napoli per vedere Milan-Bologna. Devi credere. Impazziamo proprio. Comunque, ciao Pablo. Al di là della prima parte del tuo commento, continua a prendere vecchietti, effettivamente è vero. Poi magari prima o poi in una delle prossime live, se riusciamo ad avere Peppe ospite, sarebbe interessante per avere il suo punto di vista, dove ce lo può dare che è interista. Psicologicamente fitti nella scorsa stagione, io questo sono comunque ancora un po', cioè penso che sia un po' vera questa cosa, che ancora hanno dei fantasmi della scorsa stagione e comunque hanno veramente avuto un tonfo clamoroso alla fine, oltre ad aver perso il campionato, hanno perso anche la Coppa Italia. E hanno perso anche chiaramente la finale di Champions malamente, quindi secondo me comunque hanno ancora dei fantasmi. Sì, però posso dire una cosa, Certo. così Certo. come l'abbiamo detto per il Milan settimana scorsa, mi preme dirlo anche per l'Inter. Calmi con i giudizi, perché comunque è sempre un calcio da... Assolutamente. L'Inter ha vinto, settimana scorsa l'Inter ha vinto 5-0 col Torino, ha perso 2-1 con l'Udinese, ma comunque io ho visto gli highlights perché non ho visto la partita, ma si è mangiato un cuofo nei gol l'Inter e la difesa dell'Udinese è stata brava poi a fare muro. Quindi comunque alla fine il risultato, per quanto sia clamoroso,
però è anche, tra virgolette, un po' bugiardo, perché l'Udinese ha segnato un gol in Coppa a un rigore e poi si è inventato il gol latta. Dopodiché l'Inter comunque l'ha dominata la partita. Certo. Si è trovata un po' nella nostra situazione. Se il Cagliari avesse segnato sull'occasione di Borrelli, lì che ti ho detto prima, che si sono trovati 2 contro 1 sul cross di Lovumbo, cioè tu, Anghissà, se aveva segnato, se fosse arrivato a segnare, segnavi per il pareggio, non per la vittoria. Quindi sono dettagli che sì, condizionano comunque un giudizio, ma comunque l'Inter non è quella che ieri ha perso 2-1 con l'Udinese, quindi attenzione a dare giudizi affrettati sull'Inter. No, no, ma assolutamente bisogna attendere, anche perché l'Inter è tra le squadre che si... Come l'Inter non è quella del 5-0 a Toro, perché comunque Esattamente, aveva esattamente. regalati 3 gol, 2 gol, ma non mi ricordo quanti ne E era. assolutamente, e comunque la squadra, una delle squadre che si giocherà il campionato fino alla fine, questo stavo dicendo, Assolutamente, sappiatelo assolutamente. perché così sarà. Spiace dirlo, ma credo che quest'anno la nostra prima gara sarà proprio la Juventus, e poi ha fatto buoni acquisti, potrebbe essere, la Juventus comunque ha la Champions, quindi bisognerà vedere come Tudor gestire il doppio impegno, però indubbiamente potrebbe non essere una cosa sbagliata che hai detto, ma magari ne parleremo nelle prossime live, perché io forse ci sarà una live in settimana in cui faremo un po' il punto del mercato su tutte le squadre, quindi magari vi parleremo anche di questo. E anche di fantacalcio, perché ormai possiamo, col mercato chiuso, Possiamo possiamo studiare bene la situazione. assolutamente, assolutamente. Siamo all'inizio, ma io vedo che appena non prendono gol perdono certezze e poi fanno fatica a fare risultati. Però sì, ok, però sono 2 partite, ragazzi, di cui una vinta, come abbiamo detto, una 5-0, una persa 2-1, cioè bisogna vedere come vanno le cose. Poi come la sosta cade a pennello per chi vince perché sta tranquillo, la sosta cade a pennello in realtà anche spesso per chi perde, perché ci sono 2 settimane in cui ci sono le Soprattutto per chi nazionali perde, e si secondo me. reset. Ah? Soprattutto per chi perde, secondo me. Assolutamente, alla fine assolutamente sì, soprattutto all'inizio. Detto ciò, prima di chiudere, ci sarebbero tante altre domande da fare sul mercato, però siamo, penso, addirittura d'arrivo per quanto riguarda la live di stasera. Vorrei solo un commento anche rapido sull'arrivo definitivamente di Albiol al Pisa. Ma a me fa solo che piacere rivedere Raul in Italia. Spero, come dissi nella live precedente, che quando il Pisa arriverà a Napoli venga accolto con tanti, tanti, tanti applausi che noi abbiamo potuto offrirgli, diciamo, quando era un giocatore del Napoli. Ma sono quegli acquisti esotici che a me piacciono, anche Vardi, per esempio, alla Cremonese, no? Cioè, Sì, infatti me la giocato tutte e due fantacalcio, perché poi sono cioè, così, al massimo cazzo. sono giocatori che comunque fa sempre piacere vedere nel proprio campionato, perché comunque hanno una storia dietro bellissima, ma soprattutto Raul, io spero, ti ripeto, non vedo l'ora venga a Napoli per attribuirgli la standing ovation, diciamo, che merita per quello che ha fatto per noi. Assolutamente, assolutamente, sono d'accordo e veramente è stata una notizia che mi ha fatto enormemente piacere perché lo adoro come giocatore, perché a Napoli ha veramente fatto delle cose incredibili per il periodo storico che vive il Napoli e secondo me sembra essere comunque anche lui una bella persona, quindi merita di chiudere la carriera in Italia, che è quello che vuole, e merita soprattutto, spero, un riconoscimento da parte dei tifosi, di noi tifosi quando verrà a Napoli, come tu hai detto. Ragazzi, siamo in chiusura, praticamente. Volevo fare solo questo commento su Chievo, ragazzi. Salve se vince o vince sacrificale di un fallimento annunciato. Allora, secondo me, come diceva Fernando, dobbiamo stare attenti a dare dei giudizi affrettati. Sicuramente anche io sono d'accordo sul fatto che Chievo non è stato preso per vincere, perché è palese, non ce ne voglia Christian, ma è palese che è stato preso perché l'Inter ha bisogno di una transizione rispetto al passato per tanti motivi, soprattutto anche economici, dal mio punto di vista, nonostante un po' di soldi li ha spesi. Però io siamo attenti a non dare giudizi affrettati, soprattutto se mai dovesse essere come dite voi, però speriamo che Chiu resta per un po' di tempo, meglio che non lo esonerano subito.
No, ma poi Kivu è stato preso perché l'Inter è stata appesa in una curva da Simone Inzaghi prima del mondiale per club. A quanto pare, quindi L'Inter aveva fretta di prendere un allenatore perché non poteva presentarsi al mondiale per club senza un allenatore. E sì, Kivu esatto. probabilmente era l'unico che ci poteva andare. Esattamente, tra l'altro questo mondiale per club ha comunque dettato legge o comunque fatto accelerare delle decisioni che sarebbero state prese con più calma a molte società in Italia, come abbiamo detto all'Inter, ma anche alla Juve, che ha dovuto confermare ha dovuto confermare Tudor per forza. Anche perché poi da lì a pochi giorni poi per esempio si è dimesso Spalletti dalla nazionale, no? Quindi se non ci fosse stato il mondiale per club che ti mette fretta, Sarebbe uno andato dei in due minore. secondo me avrebbe preso Spalletti, se Sicuro. Spalletti nel caso in cui avesse accettato Spalletti. Non lo so, perché Spalletti ha detto che in Italia non avrebbe più allenato altre squadre, ma io non credo più a queste cose che vengono dette. Dopo Quindi, Sarri alla Juve non credo più a niente. esattamente. Conte all'Inter. Conte al Napoli. Vabbè, ma più l'Inter. Comunque, Aiu, è stato un piacere di pazzi. Grazie, davvero grazie a tutti per aver partecipato a questa puntata del Caffè del Lunedì. Noi ci aggiorniamo per la prossima puntata, che sarà probabilmente in settimana, in cui magari faremo il punto del mercato di tutte le squadre di Serie A e magari parleremo anche un po' di fantacalcio, dato che purtroppo dal mio punto di vista ci sono le nazionali e quindi non ci sarà il Napoli. Vi terremo aggiornati naturalmente sui nostri social, vi terremo aggiornati naturalmente sul gruppo Telegram che tutti quanti a cui potete accedere tranquillamente tutti quanti e niente, noi ci vediamo alla prossima puntata. Forza Napoli sempre e buonanotte.